Il primo storico derby tra le due Virtus non se la giudica nessuno nella squadra ligure né quella frentana. 0-0 sarà il risultato finale della sfida di Chiavari tra l'Entella e il Lanciano. Un punto comunque buono per i rossoneri virtussini che allungano la scia positive a 8 gare su 12 da inizio stagione, ma in questa circostanza non riescono a superare il portiere avversario. Ed è la prima volta da agosto a questa parte che il Lanciano non riuscirà a segnare almeno un gol. Non c'è Vastola per squalifica e l'assenza della mezzala campana si sentirà e non poco nell'arco dell'intera contesa. In avanti ancora Monachello dall'inizio in luogo dello squalificato Thiam e dell'infortunato Cherry. Per il bomber di proprietà del Parma se ne riparlerà ad anno nuovo. Per il resto è la solita Virtus, quella annunciata con Paghera a mezzala destra e Bacinovic al centro. Fischia Manganiello di Pinerolo. Avvio subito propositivo del Lanciano che si fa vedere dalle parti di Pellizzoli, ma subito dopo l'Entella comincia a creare alcune apprensioni alla retroguardia virtussina. Mazzarani della Virtus Entella mette i brividi ma è fuori gioco. Qualche affondo interessante degli esterni e un paio di inneschi del solito Carlo Mammarella vivacizzano un primo tempo tutto sommato non esaltante. Intanto continua la maledizione dei gialli. Dopo nemmeno 10 minuti Ferrario viene ammonito e l'ex leccese rischierà anche il doppio giallo per un altro fallo. D'Aversa non ha molte alternative e la Virtus di avvio di ripresa è la stessa del fischio iniziale. Qualche buona occasione virtussina ma sporadica, prima di una maggiore pressione frentana che porterà dalla mezz'ora in poi a collezionare diverse palle gol con Trost Monachello di testa, quindi con Gatto, ma al 42esimo è provvidenziale Nicolas sulla botta di Litteri e Sansovini alza troppo la mira sul tapin della respinta del portiere verdeoro. Il finale è ancora rossonero con Monachello, ma il tiro dell'attaccante siciliano è debole. Un punto, dunque, che alla fine della contesa è più che positivo per il Lanciano, che sabato prossimo affronterà il Livorno dell'ex Carmine Gautieri al Guido Biondi.